Il Terre di San Leonardo della Tenuta San Leonardo è un vino rosso che esprime con eleganza il carattere del Trentino. Questo vino di un profondo colore rosso rubino offre al naso un bouquet aromatico con note di frutta rossa matura, prugne e accenni di spezie, impreziosito da un sottile tocco di rovere. Al palato il Terre di San Leonardo si mostra strutturato e armonioso, con tannini maturi ed un'acidità ben calibrata che dà freschezza e vivacità al vino. Le note di frutta si mescolano perfettamente con i toni speziati e legnosi lasciando un finale lungo e piacevolmente tostato. Questo vino si abbina splendidamente a carni rosse, cacciagione e formaggi stagionati. Il Terre di San Leonardo è una testimonianza della raffinatezza vinicola trentina, un'esperienza degustativa di alto livello. Il Terre di San Leonardo è un'esperienza diverso. Il Terre di San Leonardo è una testimonianza della raffinatezza e un'esperienza di ricerche.